nuovo anno nuova musica e la promessa dei foo fighters per il duemila e ventuno dopo l'annuncio del titolo del nuovo album che sarà medicine at midnight ed il singolo shame shame il gruppo ha postato sui social una clip di una nuova canzone nell'anteprima che dura poco più di 30 secondi si può ascoltare un coro di voci femminili come si spiega un coro in un disco di una band rock dave growl ha detto che il prossimo album del gruppo sarà il loro let's dance in riferimento al disco di svolta di david bowie